Ah, vediamo che posso fare. C'è chi non so la strada, al diavolo! Sì, prendilo, avanti! Sì, contro-attacca! A terra! Sì, contro-attacca! Sì, contro-attacca! Sì, contro-attacca! Che te ne pare, stronzo? Scommetto che non attaccherai più nessuno! Niente male! Sì, contro-attacca! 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 finalmente posso aggiustarla così dovrebbe andare quindi Grazie a tutti. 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 Devo cercare meglio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ok, diamo. Un'occhiata in giro. Vediamo. Dove? Dove? Una trappo? Una passaggiata. può sempre... ? Grazie. Posso usarla di nuovo? Grazie gente da questa parte. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. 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 Non si finisce mai di imparare. Grazie. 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 Grazie.